ciao bambini questo electric... ciao bambini come ha detto topi questo electric bu non riesco a fare bene il bu perchè sono tutto... io se lo faccio rimango... tu sei contento di fare questo video con papo in cui tagliamo le zucche con questo poco bellissimo truccato o il bacino ok allora cosa facciamo oggi prenderemo queste simpatiche zucche le svuoteremo e faremo un design professionale ricercato per halloween questa festività estera che a quanto pare ormai fa parte della cultura generale popolare anche italiana quindi io direi di iniziare no? da cosa si inizia? tu lo sai tagliamo le zucche? tagliamo le zucche subito prima di tutto bisogna aprirle prendiamone anzitutto who you fighting oh my god papo allora scegli tu quella zucca quella grassa quella grassa e ciotta questo vuole essere un tutorial professional che può aiutare a tante family là fuori e siccome questo canale è proprio family family vuole un target più ampio quindi iscrivetevi siamo simpatici insieme ti sono simpatico iniziamo con il fare un cerchio no? perché questo è tutto impiastricciato ci hai tagliato la mela e non l'hai lavato è uguale va giulio per aiutarti perché giulio è un peditino devi fare un cerchietto papo adesso attento che lavoriamo con i coltelli eh cos'è sta roba oh my god fai più infilzate è l'unica dance oh my god oh my god oh ma ga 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 schidaro schiduro il risa è duro quasi fatto io eh? io no voilà ecco il tappo è venuto a fare il tappo si può rimettere se volete anche se non trovo più eccolo qua il tappo ok ma questa è già vuota c'è un po' di schifio adesso il lavoro pezzozzo lo lasciamo i topi ancora stai facendo? c'è la mia è un taglio super chirurgico ce la fai qua a mettere quanto? un primo la mia è piena di zozzo madonna se puzzano le zucche ragazzi la tua è secca la mia zozza guarda che è capiva la mia zozzata la mia la tua è piena!嘛hah è schifo schifato schifo puoi farlo più largo io ho seguito perfettamente mi ho detto no più largo tu vai di sbagliata allora vai adesso allarghi papo svuotiamo quindi se questa è bella secca già vai un fi oh Cosa c'è qui? Niente È attaccato proprio il loro schifio qui Prendendo un cucchiaio No ragazzi la mia è sozza Un amico antiche Senti il rumore Senti l'odore Posso chiamare Facciamo le zucche con Black Panther Black Panther fa le zucche con noi Non ti c'entra Oh my god No sta per uscire una roba brutta Guarda Meno male che non vuole rizzozzare Madonna lo do No no popo A tuo rischio pericolo popo Oh my god Eccolo Il tuo è secco Il mio è umidissimo Meglio per me Uh sono già stanco Facciate un po' più di paio Smell like your mamma mia Smell like your mamma mia pizzeria Smell it amazing Smell like your mamma mia pizzeria Smell like the baby Ok Sto ando recupero Faccio l'angolo That's safe Badonna no ragazzi Questa Dai papo caccia fuori Senti l'odore di questa No Tiri Vediamo se esceglie qualcosa Buu Tira Che ero quazzoso A chi è venuto in mente A chi l'ha voluto fare Ti hai detto che il mio trucco era zoso No Yes Devo allargare sto buco No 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 Prossimo passo No E' aiutare Giulietto che c'ha quella umida Vai Buona fortuna Devo fare tutto io allora Sentite com'è fastidioso Come il vino di Greg Paul Suona Vediamo cosa esce Tutto La mia faccia si apita Tocca a te adesso Adesso tu ci fai un bel disegno qui Su questa faccia qua Cioè ci fai la faccia dalla zucca Ok Facendo bella faccia Cattiva Felice Come vuoi tu Ah la bocca Piccolina E io E io L'occhio Minuscolo Minuscolo Poppo devi fare la grande Eee Damn son Guardate che faccia Damn Tu incidi questo Ah quella è la del davanti Vai Questa è la mia zucca La volevo simpatica Siamo pronti per incidere Ma mia Poppo Proprio piccola sta bocca che hai fatto Minuscola Minuscola C'hai fame Poppo? Vuoi mangiare i semi di zucca? Io mi sento un killer Guarda come impugno il coltello Ok ho tagliato malissimo Non ho seguito per niente il disegno Viene via l'indenebile Con la spugna e il sapone per i piatti Adesso Mancano occhi e il naso Yes Un occhio è andato Hai fatto degli occhi alla Batman Wow E il nasino Delicato Sono tratto dentro tutto Che stai facendo tu Giulio? I gacchi Wow Guarda Guarda che faccino piccolo maccarino Dai toglia quel coso schifoso Noi abbiamo finito Giulio Eh ma la tua era minuscola Guarda che bocca c'era la mia Però ammetti che stai vedendo Quei coltelli me la cavo No non provo No Non infangare No ho un piano Questa sarà la zucca dell'anno O forse no Ah Stai distruggendo l'altro Dobbiamo accelerare Giulietto Oh Ma Oh Ma Guarda è bella però Eh Vai a fare il meglio Non andare fino in fondo È un taglio leggero Perché è una zucca È cattiva Popo vieni Ti devo far vedere una cosa Non mi sento tanto bene Allora Alla grande Bene bambini Come potete vedere Le zucche sono pronte Sono belle Una è felice Una sta male Non sta tanto bene Non mi sento bene No Popo sei contento di queste zucche? Che ci facciamo adesso Le mettiamo fuori casa Le mettiamo in strada Certo In strada Quindi questo è quanto Se vi siete divertiti Anche soltanto un po' Un pizzico vagamente Vi ricordo Mostrate un bel po' di amore Al pulsante qui sotto Forma di pollice in su Sempre ricordando Di iscrivervi Se non lo sai Che sono divertente E poi oggi? Oggi sempre sul mio canale Oggi sempre Sempre sul canale di Giulio Esce il video Sono simpatico Iscrivi Link in descrizione Anche per il suo canale Questo è quanto Popo vi saluta Questo era electric No Quanto era nera Questo era electric Oggi è un po' diír E' un po' di Oh my god Oh my god! Oh my god! Oh my god! Damn! La malattia di un uomo! Stop! Ci siamo!